Ciao ragazzi, qui è Marchettino e oggi torniamo a bordo di una vecchia compagna di tante avventure in pista. Signore e signori, il sogno erotico delle donne italiane. Buongiorno ragazzi, oggi sono a Roma per il Gran Premio di Formula E. Ho la tuta da corsa, però oggi non correrò, non guiderò una monoposto di Formula E perché oggi sono qui con Smart perché tornerò sulla Smartina da corsa. Come voi vi ricordate, l'anno scorso ho corso alla prima stagione del nuovo campionato monomarca delle Smart elettriche e è stato un campionato emozionante, intenso, con tanti colpi di scena e anche qualche contatto di gara. Devo dire che è stata un'esperienza molto divertente, entusiasmante e non vi nascondo che mi piacerebbe rifarla. Oggi sono qui perché non correremo, però avremo una sessione di 20 minuti per fare una parata qui nel centro di Roma con le nuove Smartine, perché in questa seconda stagione queste Smart hanno tante novità molto interessanti. Ed eccola qui la mia Smartina che utilizzerò per questa sessione di 20 minuti di parate. Comunque sì, è una parata, ma comunque cercherò di divertirmi. Non avremo i controlli elettronici, quindi proveremo a fare anche qualche sbandata. Se vi ricordate, nel campionato l'anno scorso i traversi non sono mancati. Come vi ho detto, tante le novità per questa Smartina. La prima cosa che possiamo notare sono i Lexan. Infatti questa Smartina era già leggera l'anno scorso, quest'anno è stata alleggerita ulteriormente di circa 80 kg e io penso proprio che al volante la differenza sarà piuttosto notevole. Ragazzi, mi sono interrotto improvvisamente nel parlare della macchina perché sono subito salito a bordo. Proprio come l'anno scorso nel campionato, qui i tempi sono sempre stretti. Però sono molto contento già di essere a bordo per parlarvi delle mie prime impressioni della Smart elettrica del campionato 2019. E comunque questa è anche una nuova esperienza per me perché sto guidando in un tracciato di Formula E. Parata è parata, però siamo in un circuito, Sono legalmente autorizzata a correre per le strade di Roma. Come vedete circa 80 kg più leggera. Il pacco batteria è sempre lo stesso, quindi la potenza è rimasta invariata, però la macchina essendo più leggera chiaramente è più agile, scattante e anche un pelo più di autonomia nella guida. Le gomme sono rimaste le stesse, quindi diciamo che l'azione non manca, perché l'anno scorso in tutte le gare dopo la prima metà di gara le gomme entravano in crisi perché si surriscaldavano e i traversi non mancavano. Purtroppo mi è stato detto che non posso superare, non posso fare battaglie, però la tentazione è forte. Il problema è che i caschi erano finiti. Ho un casco che è taglia XL e praticamente mi sento come una guardia spaziale del film di Spaceballs. Rende l'idea? Ma non hanno l'ABS! Questo non me l'hanno detto. Ups. Comunque sì, vi dicevo, circa 80 kg più leggera. Non ha più i fari davanti, un sacco di cose superflue sono state tolte dall'abitacolo. Qui abbiamo dei vetri, non vetri, abbiamo dei Lexan che hanno sostituito i vetri con l'apertura proprio come una vera macchina da corsa. Adesso freno un po' più delicatamente. A me più che parata sembra proprio una vera e propria corsa, perché stiamo andando abbastanza allegri. Bello anche questo nuovo volante da corsa. Molti guardano queste macchine da fuori, avete visto anche le gare da fuori, ma credetemi che sono un vero e proprio spasso
guidare queste macchinette qui. Dov'è Galeazzi? Devo prendere le sportellate! Molti sono convinti che queste smartine elettriche tendono a ribaltarsi, invece non è vero, perché il pacco batterie è proprio sul pavimento, quindi il centro di gravità è più basso. In realtà la macchina è ben piantata a terra e con questa ulteriore riduzione del peso devo dire che è piuttosto agile nei movimenti. Guardate. Agile, però bisogna stare attenti, perché come vi ho detto, con queste gomme appena si surriscaldano ed entrano in crisi è una macchina che tende molto al sovrasterzo, ed avendo un passo così corto non è proprio così semplice tenerla di traverso, perché quando tende a partire di traverso tutto accade molto in fretta. Col passo corto hai poco tempo per prevenire e contrastare il sovrasterzo. In teoria era una parata questa, in teoria. Però quando ti dicono che sei in un circuito cittadino, la circolazione stradale è chiusa solamente per te, puoi legalmente superare i limiti di velocità, che non ne vuoi approfittare. Nel retino di prima ho toccato i 100 all'ora, praticamente i 100 all'ora è nel centro cittadino di Roma. Quando mai mi ricapita? Voglio dire, senza rischiare di perdere la patente. Ecco, devo dirlo, il bello di quello che faccio è l'imprevedibilità, perché certamente non mi sarei mai aspettato di fare anche questo tipo di esperienza, quella di correre per il centro cittadino della capitale nel circuito adibito per la Formula E. Non ho mai guidato in vita mia una macchina senza ABS? No, non è vero. Ho guidato l'F40 che non aveva l'ABS. Con l'F40 non avrei mai usato fare le staccate come sto facendo con la smartina. Devo dire che non avevo neanche mai corso in vita mia in un circuito cittadino, e qui in questo tipo di tracciati non c'è veramente margine di errore, perché non ci sono vie di fuga, quindi se sbandi, perdi il controllo, il muro è proprio lì. Però è emozionante, voglio dire, guardate il contesto, guardate che bel parco qui nel centro di Roma, siamo nel quartiere Eur. Beh ragazzi, si rientra nei paddock. Devo dire che questi 20 minuti sono volati, proprio come queste smartine qui nel centro di Roma. Ho controllato il tachimetro e la velocità di punta che ho toccato è stata 111 km/h. Teoricamente imparate, c'erano anche altre macchine davanti che andavano un pelo più piano, quindi io penso che i 120-125 km/h li avrei potuti toccare senza troppi problemi. Credetemi che viaggiare a queste velocità su queste macchinette piccoline si ha una buona percezione della velocità. Il punto di forza di queste macchine non è la velocità massima, perché è di circa 140 km/h, ma è lo spunto e l'accelerazione, perché avendo un motore elettrico schiacci il pedale del gas e hai la potenza e la coppia tutta e subito. Bene ragazzi, siamo scesi dall'abitacolo. Probabilmente ho spiattellato le gomme anteriori. Però è stato divertente fare quelle frenate decise senza ABS. Beh, al volante vi ho raccontato un po' le mie sensazioni, anche perché ho un po' di esperienza su queste macchinette, però voglio andare a cercare Andrea, perché questa è la sua prima esperienza con le smartine elettriche e sono curioso di sapere qual è la sua opinione su queste macchinette. Eccoti Andrea!
Ciao Marchettino. Che cosa ne pensi di questa esperienza? Allora, è figo guidare una macchina a 12 cilindri, tanti cavalli, a benzina. Sì. Però mi sono divertito un sacco. Visto? Mi so perché schiacci, coppia subito. Se guidi un po' sporco riesci anche un pochino. Parte. Sono divertenti. Sì, divertenti. E poi quando scendi, non so, però hai guidato in maniera green, in maniera pulita. Non c'era rumore se non quello dello stridere delle gomme così. Beh, io green insomma ho tirato 2 staccate senza l'ABS che non erano molto green. Però mi ho fatto un po' di fumo. Però mi sento figo dopo essere sceso dalla smart elettrica da gara. Allora, casalinghe, donne italiane, ecco il momento che stavate aspettando. No, il momento che stavate aspettando è questo. Oh, fa caldo. Tremendamente sexy. Mi vuoi recensire? Anche no. Ma anche no. Hashtag, ma anche no. Ragazzi, ci siamo tolti la tuta da corsa, un caldo tremendo dentro la smartina, credetemi, soprattutto con la tuta. Non so se riuscite a sentire il sottofondo, ma anche se non fanno rumore stanno girando le Formule 1 nel tracciato. Adesso chiaramente siamo ospiti nell'ospitale di Mercedes e facciamoci un giretto qui intorno. Beh, una Formula E appesa ad un muro no, non l'avevo mai vista. Questa qui è la macchina della stagione 2019-2020 di Mercedes, è spaziale, veramente pazzesca, anche con numeri incredibili. Basti pensare che questa macchina pesa 900 kg con il pilota, 0 a 100 in 2 secondi e 8, velocità massima 280 km/h. Nel campionato di quest'anno le macchine hanno subito un grosso sviluppo, basti pensare che adesso con il pacco batteria attuale le macchine riescono a completare tutto il Gran Premio. Fino all'anno scorso, più o meno a metà gara, c'era un cambio di macchina per poter completare tutta la gara. Diciamo che queste macchine stanno avendo un grosso sviluppo in termini di tecnologia, lo abbiamo anche visto sulle smartine che ho guidato prima. Ah, la macchina qui e l'azione è proprio lì. Ragazzi, eccoli le Formule E che passano, devo dire molto suggestivo l'atmosfera, bello il tempo, molto bello. Eccone un'altra, beh in realtà un po' di rumore lo fanno, qualcosina si sente, chiaro, non è un motore termico, però l'azione non manca anche in queste gare. Bene ragazzi, l'idea era quella di fare un po' le considerazioni finali mentre dall'Euro andavo a stazione di Roma Termini, ma la verità è che ho perso il treno. Eravamo abbastanza di fretta, infatti si sono visti i risultati. Non sono riuscito a vedere la gara di Formula E, sono riuscito a vedere solo un paio di giri, quindi non vedo l'ora più avanti di andare a vedere dall'inizio alla fine un Gran Premio di Formula E, farvi un vlog e raccontarvi per bene l'aria che si respira in questo tipo di gare. Tornando con le smartine, è stata proprio una bella esperienza ritornare a bordo di queste piccole ma pepate macchine da corsa. Le migliorie a livello tecnico si vedono, vanno decisamente meglio dell'anno scorso, sono proprio divertenti da guidare. Guidare in un circuito cittadino è stata un'esperienza nuova per me ed è stato proprio una figata. Io infatti spero quest'anno di ritornare a fare il campionato elettrico delle smart, o almeno qualche tappa, e magari chissà, forse è la volta buona che prendo Andrea sportellate in pista. Bene ragazzi, qui dal mio salottino si chiude la mia esperienza con Smart durante la tappa di Roma della Formula E. Ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete like, iscrivetevi al canale se non avete ancora fatto e come sempre grazie per la visione. Ciao!